battiti di vita il cuore che pulsa sordo ritmico forte prende la spinta si rilassa e picchia un colpo un altro e ancora pulsa e spinge strani veleni di vita un'essenza liquida di ricordi e pensieri veloce un'energia confusa e potente scandita dal tempo che rafforza i concetti e concede recuperi una corsa pesante e forte lungo strade infangate l'energia dei passi le spallate agli ostacoli imprevedibili quanto innocui idee emozioni ricordi scorrono colorati impazziti al suono sordo e agitato di una musica strana che diffonde voglia di ballare è chimica si può forse capire ma nient'altro gli effetti restano e disegnano sul viso l'espressione degli umori che scorrono veloci e sinceri grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti